Serbo di te, nel tempio della mia giovinetta, dolci ritratti di tramonti, tinti di calde sfumature. Fra le colonne del sole i raggi fanno brillar di nostalgia lo sguardo e il cuore mio riscaldano nell'evocarti. Dall'infinito dei pensieri sorgi come alba, sospesa al tempo dei tuoi templi, le cui colonne reggono il peso dei millenni. Templi innalzati a Dei, credenze dell'antichità, rievocate sin sulle rive dei miei anni. Portandomi alla fonte del passato, accendi in me la luce dei ricordi, quando, da ragazzina, dal tuo fascino soggiogata, solevo passeggiare fra le tue mura e, respirando di te tutte le fragranze, rosa fra le rose, ti portai via con me nella memoria dei profumi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.